Ciao tifosi azzurri, benvenuti sul vostro canale di fiducia per tutte le notizie sul Napoli. Oggi vi presentiamo 3 argomenti esclusivi che stanno infiammando l'ambiente partenopeo. Scopriamo insieme tutte le novità. Doppio colpo dalla Roma. Il mercato del Napoli si infiamma. Il Napoli ha avviato i primi contatti per un doppio affare con la Roma. Di chi si tratta e quali sono le possibilità di portare a casa 2 nuovi rinforzi? Vi sveleremo tutti i dettagli su questa trattativa che potrebbe rivoluzionare il mercato azzurro. Addettosi al Napoli. Conte esulta per una nuova svolta di mercato. Un importante obiettivo di mercato sembra ormai vicinissimo a vestire l'azzurro. La trattativa ha preso una piega decisiva e c'è già l'annuncio che fa esultare Antonio Conte. Chi è il nuovo rinforzo e quale sarà il suo impatto sulla squadra? Fabrizio Romano e le ultimissime sul Napoli. Il celebre esperto di mercato Fabrizio Romano ha rivelato alcune indiscrezioni esclusive sul Napoli tramite i suoi canali social. Cosa ha detto? Scopriamo insieme il retroscena delle sue dichiarazioni e come potrebbero cambiare gli equilibri del calciomercato. Restate con noi fino alla fine per scoprire tutti i dettagli. Hai già controllato se sei iscritto al nostro canale? Qui vi aggiorniamo con le principali novità di tutto quello che succede in casa Napoli, partite, mercato e tanto altro. Aiutateci a raggiungere il traguardo dei 10.000 iscritti. Grazie tifosi azzurri. Il calciomercato invernale non è ancora ufficialmente iniziato, ma il Napoli sembra già aver messo a segno un colpo importante per rinforzare il reparto arretrato. Secondo le informazioni dell'ultimo minuto provenienti da fonti, il giocatore avrebbe dato il suo assenso al trasferimento in azzurro, aprendo così a uno scenario che solo fino a poche settimane fa sembrava improbabile. La priorità del Napoli in questa finestra di mercato è stata chiara fin dall'inizio: trovare un difensore centrale di esperienza che possa colmare le lacune di un reparto messo a dura prova. Tra l'incertezza sulle condizioni di Juan Jesus e l'infortunio di Alessandro Buongiorno, l'organico difensivo si è trovato in difficoltà, spingendo il direttore sportivo Giovanni Manna a muoversi con decisione sul mercato. Anche la possibile partenza di Rafa Marin, che potrebbe lasciare Napoli a gennaio come parte di un'operazione di scambio, ha contribuito ad accelerare la ricerca di un sostituto all'altezza. Danilo, l'uomo giusto per Antonio Conte. Antonio Conte avrebbe individuato in Danilo il profilo ideale per garantire solidità alla difesa azzurra. Il brasiliano, capitano della Juventus, porta con sé non solo esperienza internazionale, ma anche una mentalità vincente maturata nei suoi anni in bianconero e nelle precedenti esperienze in squadre di alto livello come Real Madrid e Manchester City. Nonostante inizialmente il difensore sembrasse titubante all'idea di lasciare Torino a metà stagione, nelle ultime ore avrebbe sciolto ogni dubbio, esprimendo la sua volontà di accettare la nuova sfida partenopea. Trattative in corso tra Napoli e Juventus. Il sì del giocatore rappresenta un passo importante, ma ora la palla passa alle dirigenze dei 2 club. Giovanni Manna e Cristiano Giuntoli stanno lavorando per trovare un'intesa economica che soddisfi entrambe le parti. Il Napoli, forte della volontà del giocatore, potrebbe cercare di chiudere l'operazione con un'offerta che comprenda eventuali contropartite tecniche o bonus legati alle prestazioni. La Juventus, dal canto suo, potrebbe non opporre troppa resistenza, soprattutto se l'operazione consentirà al club di reinvestire su altri obiettivi di mercato. L'arrivo di Danilo al Napoli sarebbe un segnale importante per la seconda metà della stagione. Il brasiliano non solo rafforzerebbe un reparto in difficoltà, ma porterebbe anche leadership e versatilità tattica, qualità fondamentali per affrontare gli impegni in campionato e in Europa. Mentre i tifosi azzurri iniziano a sognare, resta da vedere se le trattative si concluderanno nei tempi utili e se Danilo vestirà davvero la maglia del Napoli a partire da gennaio. Resta alta l'attenzione su questa vicenda. Sarà l'inizio di un asse Napoli-Juventus che potrebbe riservare altre sorprese. E continuando ancora con il tema del mercato. Doppio colpo in vista per il Napoli. Avviati i contatti con la Roma per 2 giocatori. Il Napoli, sempre attivo sul mercato, sembra aver puntato gli occhi su 2 giocatori di spicco della Roma. Secondo quanto riportato dalla Repubblica, il direttore sportivo degli azzurri, Giovanni Manna, avrebbe già mosso i primi passi per esplorare la fattibilità delle operazioni, con l'obiettivo di rinforzare sia il centrocampo che la difesa in vista della seconda parte della stagione. La situazione nella capitale è tutt'altro che tranquilla. La Roma sta attraversando un momento delicato, con diversi giocatori al centro delle critiche e con una dirigenza che sembra intenzionata a operare un profondo rinnovamento nel mercato di gennaio. Lorenzo Pellegrini, capitano e simbolo della squadra, è ormai da tempo in rotta con una parte della tifoseria, mentre Gianluca Mancini, pilastro difensivo, potrebbe essere sacrificato per ragioni economiche e strategiche.
Lorenzo Pellegrini è un nome che fa gola non solo al Napoli, ma anche all'Inter. Tuttavia, il club partenopeo sembra essere in vantaggio nei contatti con l'entourage del giocatore. L'idea sarebbe quella di proporre uno scambio che coinvolga Giacomo Raspadori, ma le differenze salariali tra i due calciatori stanno complicando la trattativa. Pellegrini, che ha mostrato segnali di insofferenza negli ultimi mesi, potrebbe vedere nel trasferimento al Napoli una possibilità di rilancio, soprattutto sotto la guida di Antonio Conte, noto per il suo approccio diretto e motivazionale. Oltre a Pellegrini, il Napoli starebbe sondando il terreno per Gianluca Mancini. Il difensore è un elemento chiave della retroguardia giallorossa, ma potrebbe essere ceduto per fare cassa. I primi contatti tra Manna e l'agente del giocatore sarebbero stati di natura esplorativa, ma l'interesse del Napoli è concreto. Con l'incertezza legata al futuro di alcuni difensori azzurri, Mancini rappresenterebbe un rinforzo di alto livello e con esperienza internazionale. La possibilità di vedere Pellegrini e Mancini in maglia azzurra dipenderà molto dalla disponibilità della Roma a cedere due pezzi importanti del suo scacchiere. Il Napoli, dal canto suo, potrebbe sfruttare le difficoltà economiche e ambientali dei giallorossi per chiudere un doppio colpo che alzerebbe ulteriormente il livello della rosa a disposizione di Conte. I prossimi giorni saranno decisivi. Se queste trattative dovessero andare in porto, il Napoli potrebbe presentarsi alla ripresa della stagione con due nuovi innesti di grande qualità. Cosa pensi di Pellegrini e Mancini? Commento. E infine questa notizia di Fabrizio Romano. Il Napoli si muove sul mercato invernale con operazioni che guardano al futuro e non solo. A sorpresa, il primo colpo degli azzurri sarà il giovane Luis Sasa, classe 2004, talento italo-albanese cresciuto nella Juventus Next gennaio e attualmente in forza a Lecce. L'accordo per il trasferimento è stato concluso per una cifra di 500.000 euro, come confermato dall'esperto di mercato Fabrizio Romano tramite i suoi canali social. Luis Sasa rappresenta un profilo su cui puntare per il futuro, un'operazione voluta dal direttore sportivo del Napoli, Giovanni Manna, che conosce bene il giocatore dai tempi del suo lavoro nel settore giovanile della Juventus. Nonostante la giovane età, Asa ha già mostrato grande potenziale, attirando l'attenzione del Napoli, che ora punta a integrarlo nel proprio progetto. Trattative Napoli-Lecce, non solo Asa. Le operazioni tra Napoli e Lecce potrebbero non fermarsi qui. Il club salentino avrebbe richiesto una contropartita tecnica per Asa, e il nome in ballo è quello di Alessio Zerbin, esterno offensivo che fatica a trovare spazio nella rosa di Antonio Conte. Tuttavia, il Lecce avrebbe anche mostrato interesse per altri giocatori del Napoli, sebbene il trasferimento del giovane Dorgu sia stato categoricamente escluso dal direttore sportivo Pantaleo Corvino. Sul fronte difensivo, il nome di Rafa Marin, talentuoso centrale arrivato dal Real Madrid, continua a tenere banco. Sembrava destinato a Lecce, ma la pista si è raffreddata. Secondo Fabrizio Romano, è invece il Como a spingere forte per il suo prestito. Il club lombardo, grazie all'influenza di Cesc Fabregas, vuole assicurarsi le prestazioni del giovane spagnolo, che rappresenterebbe un rinforzo di spessore per il reparto arretrato. Nonostante ciò, il Real Madrid mantiene una clausola di riacquisto sul giocatore, il che rende il suo futuro un punto interrogativo. Con l'arrivo di Luis Sasa e le possibili cessioni di alcuni esuberi, il Napoli si prepara a una sessione di mercato strategica. L'attenzione ai giovani talenti e le operazioni mirate dimostrano la volontà del club di costruire una rosa solida e competitiva sia per il presente che per gli anni a venire. La parola ora passa al campo, dove questi movimenti dovranno tradursi in risultati concreti. Condividi con noi la tua opinione, tifosi azzurri. Grazie per l'attenzione e a presto con tutto quello che succede in casa Napoli. Forza Napoli sempre e tutto per lei.